Canguruccio! Canguruccio Lampetti! Il porcellino d'India isolato nel giardino. Ha perso la sua amatissima foglia di lattuga. Oh no! Che tragedia! Una tragedia da €1000 in pasta di mamma mia. Perché la lattuga mi abbandona così? Grida disperatamente, con una lacrima come un fiume di pomodoro. Ma subito, un lampo di gioia. C'è una nuova foglia che brilla! Sì, speranza! Speriamo che trovi il vero amore tra le foglie di insalata un giorno.